Voi, proprio voi, via da quell'Arak, ehi tu, proprio tu, c'è una grande star, se il fato vorrà, il suo sguardo ti incontrerà. Campane suonate, tamburi rullate, guardate, è proprio là. Grande Gris, Alvise Gris, Veneto Arabia, placca in giù, sempre più giù, con umiltà. Se il posto non perderai, il primo placcato sarai, è uno spettacolo che mai più tornerà. Grande Gris, Alvise Gris, Veneto Arabia, gustoso, meraviglioso, vale per tre. Ci piace questa signoria? È mitico alla follia, è di un'altra categoria, il grande Gris. Grazie.